Andiamo! Dovremmo correre! Dovremmo nasconderci! Dovremmo prenderli a calci in culo! Guarda su! Alzati amico, secondo round! Arrivederci! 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 Uhhhhhhhhh... Ah... Sei piuttosto bravo Da Come va, piccolo? Molto bene Bene, benone Andiamocene da qui Ci vuole un'idea Sì, ci vuole un'idea Ma quale idea? Buttiamo giù questo bestione Verite, cucciolotti Rocky, Cole Ricordatevi del manichino Avanti, illuminate gli occhi, ragazzi Illuminate gli occhi Illuminiamo questo bestione Lasciugale Questa è un'espero E' un'espero L'espero Il fatto che È un'espero Arto Buongiorno a tutti! E' il gioco! Bravo! Molto bene, vecchio! Un insegnamento da gran maestro per questi ragazzi. E loro sono dei grandi allievi. Allora perché? Non addestri i miei uomini? No! Peccato. Purtroppo sarò costretto a ucciderti. Lascia liberi i miei nipoti. No! Allora combatteremo. Tu e io soli, nessun altro. E se perdo... Perdere? Morirai! E se invece vinco? Beh, in questo caso, sono sportivo. Se vincerai, i ragazzi saranno liberati. Avete capito tutti? Sì, signore! Come vedi, sono un uomo di parola. Sei uno stronzo. Posso parlare con i miei familiari prima di cominciare? Certamente!